Una domenica torrida ma comunque indimenticabile. Il 5 luglio il mondo dello sport, della condivisione e delle buone maniere ha applaudito Gianfranco Zola per i suoi 60 anni. Ci siamo anche noi, con ex compagni, amici, grandi campioni, artisti, autorità e appassionati. Panorama Sardo vuol ricordare quella che è stata una festa senza eguali e in ordine, secondo le relazioni temporali con le magie di Nuoro e Sassari, le imprese di Napoli con Maradona, quelli di Parma, da baronetto d'Inghilterra al Chelsea, miracoloso conduttore del Cagliari, commendatore d'Italia, cittadino di Oliena, icona di un calcio da fuoriclasse, talentuoso, pulito, rispettoso di avversari e regole, ma soprattutto modello per i giovani e per chi ama lo sport, ricco di valori e attenzioni, da padre e marito e verso la famiglia. Auguri di cuore, Gianfranco. Ciao Gianfranco, ho contribuito anch'io alla tua carriera, perché se avessi dato retta a Timidini ti avremmo comprato il cartellino a 3 milioni di vecchie lire e saresti finito in terza categoria. Un abbraccio, tanti auguri. Ciao Gianfranco, auguroni di buon compleanno per i tuoi 60 anni. Onorato di essere stato il tuo capitano in quella Torres di 40 anni fa. Sei sempre un esempio per tanti. Ti voglio bene, un grande abbraccio. Ciao Gianfranco, allora, tutto il mondo ti conosce come Magic Box, ma per me e per gli amici che tu sai e conosci, rimani Leporeddu, ok? Non lo dimenticare mai. Hai raggiunto un nuovo traguardo nella tua vita, non sportiva ma la vita, importante. 80 anni te li porti veramente bene, quindi complimenti veramente, e ti faccio i miei migliori auguri per tutto ciò che desideri, e però organizza che ci vediamo e ci facciamo una bevuta tutti insieme. Un bacione grande, ti voglio bene, auguroni di buon compleanno. Come stai? Tutto bene? L'ultima volta che ci siamo visti mi hai fatto fare brutte figure. Per carità. Mi raccomando, l'altra manifestazione, cerca di farci fare belle figure a me, a Sergio, al tuo compare. Va bene? E tanti auguri per il 4. Va bene? Per questi primi 60 anni. Cazzo. Sta arrivando. Anche tu sei arrivato, Occhio. Ciao, tanti auguri. Ciao. Auguri, ciao. Auguri Gianfranco, auguri per il tuo compleanno. Ti mando veramente un abbraccio fortissimo, anche se non c'è un'amicizia straordinaria, però mi è bastato poco per capire la persona che sei, per cui veramente ti mando un abbraccio grandissimo e auguri di nuovo e spero di rivederti al più presto. Ciao Gianfranco. Gianfranco, amico mio, come stai? Spero tutto bene e so che fai 60 anni e quindi io volevo omaggiarti di questo video e ringraziarti anche perché tu sei stato un ragazzo meraviglioso, ci hai fatto vincere come ci ha fatto vincere tutta la squadra di Maradona e tu sei un grande Gianfranco. Quindi tanti auguri di buon compleanno. Ciao Gianfranco. Ciao Gianfranco, come stai? Bene? Invecchiato, 60 anni? Mamma mia, invecchiato troppo, piccolo gigante, amico mio. Ti voglio tanto bene, felicità, saluti. Un augurone. Ci vediamo a presto, ti voglio bene. Bacioni. Ciao. Ciao Gianfra, ti voglio fare tanti auguri, 60 anni, mi dispiace adesso dovrai smettere di giocare a golf, di andare a fare le partite delle Legend,
Però no, dai, sei un fisico eccezionale, il tamburino sardo non molla niente. Un abbraccio, ti voglio bene e spero di vederti presto. Ciao ciao. Hello my little friends. First of all, Ciao amici miei, prima di tutto è stato un piacere conoscerti in tutti questi anni. È anche stato divertente. È interessante osservare che spesso le persone mi hanno chiesto se tu eri il mio giocatore preferito e ho risposto che eri il mio preferito. Il miglior giocatore con cui ho mai giocato è stato Gianfranco Zola. Chiedo scusa a tutti gli altri. Allora mi hanno chiesto perché è il tuo preferito e ho risposto quando hai qualcuno che ha un pochino di divino, che riesce a manipolare dei giocatori giganti. È stato molto bello guardarti. Devo dire quindi che è per questo che ti sento il mio bambino. Ciao Gianfranco, ti auguro un buon 60° compleanno, mio piccolo amico, e mi aspetto di bere una bella cassa di prosecco con te per celebrare insieme. Buona giornata, amico mio. Caro Nanetto, che dire, ormai è chiaro a tutti che la tua età biologica ha sorpassato, e non di poco, la tua carta d'identità, per cui questi 60 anni sanno un po' di fuffa. Sai, a volte per amicizia o per affetto si chiude un occhio, a volte se ne chiudono due, però ormai i tuoi lapsus mentali sono all'ordine del giorno e la preoccupazione c'è, la preoccupazione per Franca e i tuoi figli che hanno a fare con te tutti i santi giorni. Detto questo, in Inghilterra sei un sir, in Italia un commendatore, per i nostri amati tifosi un magic box, per me una persona a cui è impossibile non voler bene, una persona super generosa, una persona con valori e principi da altri tempi, e ne sono rimaste poche, ma soprattutto una persona con cui è veramente difficile arrabbiarsi, anche quando o sui campi di padel o sui green di golf il tuo comportamento lascia un po' a desiderare. Caro Gianfra, affettuosissimi auguri, un abbraccio forte, buon compleanno. Baronetto, è incredibile pensare che compi 60 anni. Ti ho conosciuto che eri uno sbarbatello, ho visto crescere te e la tua famiglia, e tu lo sai quanto noi vogliamo bene a tutti voi, a tua moglie, ai tuoi figli, e abbiamo passato tanti momenti bellissimi insieme, abbiamo creato tante belle memorie, le nostre due famiglie, e ti auguro solo tutto il bene di questo mondo, la salute, e spero di rimanere amico tuo per i prossimi 60, ok? Buona giornata e un bacio, ciao. Ciao campione, volevo ricordarti una cosa importante, oggi è il tuo compleanno, te lo ricordo perché sicuramente te lo sei dimenticato come migliaia di altre cose, quindi veramente tantissimi auguri, ti mando un abbraccio grande grande e ti voglio bene, ciao. Gianfranco Zola, grande Gianfra. Spero che tu stia bene, volevo farti gli auguri di buon compleanno. 60. Ne hai 60. Ne abbiamo già parlato, dopo i 50 si comincia a scendere e ora ne hai 60. Ecco Gianfranco, spero che ti stia divertendo con la tua famiglia. Noi ti ricorderemo sempre, quindi spero che ti diverta molto. E questo è tutto. Goditi la giornata, buon compleanno. E per te e per me. Enjoy the day. Ciao Cabezon, grande. Hi my dear friend Gianfranco. Happy birthday. Ciao mio caro amico Gianfranco, buon compleanno. Non sappiamo quanti anni festeggi, sei l'uomo migliore del mondo. Ti auguro tutto il meglio. Hai una famiglia bellissima, dei figli fantastici, tanti amici. And tutti ti vogliono bene. But is one thing I'm not very happy about you. You are winning the golf tournament. Gianfranco, not in your age, you have to stop that. Ma c'è una cosa che non mi rende molto felice. Stai vincendo i tornei di golf. Gianfranco, alla tua età devi smetterla. Lascia qualcosa anche a noi, la generazione più giovane. Lascia che vinciamo qualcosa.
ma tu continua a giocare bene, continua a raggiungere grandi distanze, continua a vincere tutti i tornei. Dovresti andare in discesa, non in salita. Devi smetterla. Grande abbraccio. Un bacio a tutta la famiglia. Grande amico. Ciao. Ciao Gianfranco, happy birthday, happy 60th. Ciao Gianfranco, buon bambino, buon 60° anno da bambino, 60 anni e più di 30 dedicati al football. È qualcosa che non sapevi, che ti ha ispirato molto, perché Maradona era Maradona, e poi il primo a essere vicino a quello che Maradona era, eri tu. E quando sono arrivato al Chelsea ho avuto la possibilità di allenarmi con te, ero molto entusiasta, anche di giocare con te in quel gioco amichevole all'inizio della stagione, quindi mi hai ispirato molto. Il tuo benvenuto per me al Chelsea è stato importante, grazie a te. E oggi sono molto orgoglioso di aver potuto continuare il legame con te. Voglio dire, buon bambino Gianfranco. Gianfranco Zola, la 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 la, Gianfranco Zola, la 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 la. Gros bisous, ciao ciao ciao. Ciao Gianfranco, tanti auguri di buon compleanno per i tuoi 60 anni. Lo dico 60 perché sei sempre un ragazzino. Un onore conoscerti, festeggia al meglio questo giorno speciale per te. Ti mando un forte abbraccio da Ciccio e Sponsor. Ciao Gianfranco. Ciao Gianfra, un abbraccio, mi raccomando, mi hanno detto che stai diventando un pischellino, ma va bene, volevo augurarti tantissimi auguri di compleanno, passala molto bene assieme a tutta la tua famiglia, mi raccomando, non permettere di dire che sei più veloce di me. Ma solo perché fai gli anni te lo posso accettare, dai. Un abbraccio Gianfra, ti auguro il meglio, come sempre lo sai, da parte mia e di tutta la mia famiglia. Adesso vado a farmi un tuffo perché così mi rinfresco un po'. Auguri ancora, un abbraccio. Ciao Gianfra, grandissimo allenatore, grandissimo giocatore, ma soprattutto grandissimo compagno di padel. Un abbraccio grande e tanti auguri per i tuoi 60 anni. A presto! Ciao mister, volevo farti tantissimi auguri per i tuoi 60 anni, ti mando un grandissimo saluto, un abbraccio grande e volevo ringraziarti per avermi fatto esordire nel mondo dei grandi, ma soprattutto per tutto quello che hai rappresentato per noi giovani ragazzi sardi che ti guardavano alla TV e sognavano un giorno di diventare come te. Spero passeremo una bellissima giornata con i tuoi cari e ci vediamo presto, un abbraccio grande, ciao! Buongiorno mister, volevo farle tanti auguri per i suoi 60 anni, un abbraccio grande, sei un esempio per tutti e continua ad esserlo anche in futuro. Un abbraccio grande, ciao ciao! Ciao a tutti, un abbraccio a te, al piccolo, grande, grandissimo, gigantesco Gianfranco Zola. Sei entrato nel club dei sessantenni. A me mi sembra sempre un ragazzo sotto ogni punto di vista, come spirito, come mentalità, come voglia di raccontare ai giovani, di insegnare ai giovani, di trasmettere i valori ai giovani. Non a caso c'è una riforma Zola che è prepotentemente protagonista di quello che sono le prospettive, le potenzialità, ma anche e soprattutto la strada da percorrere del calcio italiano, del nostro motocalcio italiano. Per cui Gianfranco, sicuramente ci sarà modo di affrontare questo tema anche in un contesto diverso da quello che è una giornata meravigliosa come oggi. Un abbraccio a Mario Frongia, tuo grandissimo amico, tuo fan sfegatato, ma come non essere, siamo in tanti, lo siamo tutti nel nostro paese e non solo, ed è anche un amico mio personale che sono legato da questioni affettive, per cui anche questa iniziativa di raccogliere le testimonianze per i tuoi 60 anni è l'ennesima prova non solo della sua amicizia ma di quanto noi ci teniamo a te, e soprattutto vogliamo
con te creare un percorso, una prospettiva per il calcio italiano diversa, importante e vincente. Auguri Gianfranco e complimenti Mario. Tantissimi auguri Magic Box, un abbraccione grande, sei un mito, ti vogliamo bene, festeggia per bene questi 60 anni. Caro Gianfranco, benvenuto nel club. Sei entrato nel club, anche tu adesso avrai il 6 davanti. Vabbè, dai, tanti auguri, grande campione, che era bello vederti giocare, mamma mia. Tanti auguri, happy birthday to you, buon 60, ciao. Caro Zola, 60 anni è niente, sa perché? Che 60 anni la vita sta appena cominciando. In farmacia, attento, complimenti. Ciao Gianfranco, mi hanno detto che compi 70 anni, complimenti, auguri. No! Ah, 60, scusa, ciao, auguri lo stesso. Ciao Gianfranco, ci hai fatto sognare, ci hai fatto esultare, sei una persona meravigliosa, davvero tanti auguri con tutto il cuore, 60 anni e fai sempre la differenza. Ciao! Gianfranco, anche se non ci siamo mai incontrati, non c'è stato mai un contatto visivo se non raramente, so che compi 60 anni, ti voglio fare dal profondo del cuore tantissimi cari auguri. 60 e dal profondo del cuore ti auguro di farne altri di questi compleanni fino ai 100 anni, sempre con tanta salute, mi raccomando. Ciao Gianfranco. Ciao Gianfranco, volevo farti tanti auguri per i tuoi 60 anni, portati alla grande. Un abbraccio grande dallo zio. Guarda che ti passo, un portierone. Io Gianfranco, io Forza Castello, benvenuto nel club dei 60. Ti dico solo una cosa, da oggi in avanti lei dura. Tanti auguri. Può aiutare, Ciao. Ciao Gianfranco e buon compleanno, auguri per i tuoi primi 60 anni e come regalo ti prometto che sul campo da padel ti tratterò ancora meglio perché sei il grande campione della Sardegna. Auguri di cuore, buon compleanno. Caro Gianfranco, sei l'orgoglio dello sport e di tutti noi sardi. Auguri a Kentanoschi in salute. Voglio cogliere l'occasione per fare gli auguri di 60 anni a Gianfranco Zola, non solo perché ha tenuto alto l'onore della Sardegna e per la Sardegna rappresenta veramente un figlio luminoso, ma anche per i suoi meriti e i suoi successi che l'hanno fatto conoscere in tutto il mondo. Quindi ne approfitto per veramente augurare buon compleanno e davvero spero di poterla incontrare a Oliena, il suo paese che è anche vicino al mio, Nuoro al più presto. Ci manca e veramente siamo orgogliosi di lei. Buon compleanno al commendatore dell'Ordine al Merito della Repubblica Italiana. Gianfranco, auguri grandissimi per i tuoi 60 anni. Grazie a nome di tutti per quello che ci hai dato, intanto la fortuna che ci dai di conoscerti e di averti come amico. Oggi io ho la fortuna di averti anche qui con noi, vedi, siamo in sede come nostro vicario. Sono felicissimo, auguri di cuore, sei una persona straordinaria, ti meriti tutto, con l'affetto tra l'altro di tutte le persone anche che lavorano in Lega, te li mando auguri grandi a un campione e dico spesso un uomo superiore al campione. Un abbraccio a tutti, la mia non è piaggeria, Mario Frongia lo sai, anche Zola. Io registro questo messaggio da un museo del calcio della passione, un museo privato ma ricco di memoria, storia. Ringrazio per aver conosciuto Gianfranco Zola, grande uomo, grande professionista, grande persona che tanto ha dato alla stampa italiana, lo dico come presidente nazionale, per i suoi modi di essere. Augurissimi! Carissimo Gianfranco, ciao, come stai? Sono contento di sapere che sei in festa. Ti faccio tanti auguri per il tuo compleanno. Non diciamo gli anni, pare solo pizzino. Sì, ti voglio tanto bene a te e alla tua famiglia. Un abbraccio forte, auguri. Ciao caro, a presto. Ciao Gianfranco, ci tenevo a farti
tantissimi auguri di buon compleanno per i tuoi 60 anni, ti mando un grandissimo abbraccio, ti voglio bene. Ciao campione! Ciao Gianfranco, ti faccio tantissimi auguri, ti mando un abbraccio e comunque dai, non te li porti male 27 anni. A presto, ciao! Caro Gianfranco, una volta si naraia da Kentanno, come ti andare il mezzo a narrare a Kentu Kimbanta, che sia da una vita lunga, con la famiglia tua, con i suoi amigos, una vita di bellezza, di gioco, di pace. Paolo, Sonia e Andrea. Gianfranco, auguri, buon compleanno, speciali, molto speciali. 20 years is 60 è un numero meraviglioso e certamente non guarda le tue abilità, i tuoi talenti che ti hanno ispirato e che hanno spaventato in tutto il mondo, anche in questa birreria da cui ti parlo ora. Sei una leggenda da queste parti, come lo sei in Italia e in tutto il mondo, quindi ti ringraziamo per tutto quello che hai fatto, ma anche perché è stato un piacere conoscere te, Franca, vederti come un umile, generoso, caro. Franca, a little bit, and seeing what a humble, generous, kind and supportive human being you are to, it seems, everybody you meet. And I remember when you kindly took us round Oliena and every window was shut. Ricordo anche quando mi hai portato a Oliena e ogni finestra chiusa si è improvvisamente aperta e abbiamo iniziato a vedere le persone apparire da ogni posto. È stato come se Gesù fosse ritornato. Ma è straordinario ciò che produci in te stesso, ma particolarmente ciò che dici e produci negli altri. È qualcosa che tutti valutano felici di conoscerti e di averti come amico. Getting to know you and having you as a friend. Thank you so much for everything. Grazie per tutti. Ciao. Like the heat I see in your eyes. Love, I don't like to see so much pain, so much wasted, and this moment keeps slipping away. I get so tired working so hard for our survival. I look to the time with you to keep me awake and alive. And all my instincts, they return, and the grand facade so soon will burn.